Ciao, sono Giacomo Rossi, sono un cantante e vocal coach. Oggi torno ad ascoltare Dan Vasc, me l'avete chiesto in tanti, stavolta ho deciso di ascoltare la sua Bring Me to Life, canzone degli Evanescence, canzone che io amo, è una canzone bellissima, però non ho mai ascoltato questa versione di Dan Vasc. Lui è un cantante brasiliano, un cantante metal, un cantante rock, però canta anche opera, è veramente molto versatile, bravissimo. Ho fatto altre reaction su di lui che trovate qui sotto in descrizione, ma adesso andiamo ad ascoltare questa sua cover. Prima di iniziare vi chiedo per favore di lasciare un like e iscrivervi al canale se volete supportarmi, e se volete potete anche abbonarvi per ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati, come la possibilità di vedere in anticipo i prossimi video che pubblicherò. Andiamo subito ad ascoltare Bring Me to Life. Ora ascolterò tutta la canzone senza interrompere e poi tornerò da capo per dare qualche dettaglio tecnico di analisi vocale. How can you see into my eyes like open doors, leading you down to my core, where I've become so numb without a soul. My spirit's sleeping somewhere cold until you find their ending back home. Wake me up inside. Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Wake me up. In my blood to run. Wake up before I come alive. Save me from the nothing I become. Know that Wow. I know what I'm without. You can just leave me. Breathe into me and make me real. Bring me to life. Wake me up inside. Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. In my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I become. Bring me to frozen inside without your touch, without your love, darling. Only you are the love above the night. All of this time, I can't believe I couldn't see. Got from the dark, but you were there in front of me. I've been sleeping 1,000 years, it seems. Got to open my eyes to everything. Without thought, without voice, without soul. Don't let me die here. I must be something more. Bring me to wake me up inside. Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. In my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I become. I will live in a lie. There's something Hey my friends, Wow. so glad to see you today. Pazzesco. It's always fun to sing songs originally sung by females. Woo. And by the way, I do a lot of that in this channel. Here's a playlist with all my covers of male versions of female singers for you to check. Huge thank you to my patrons. Figata. You know Figata, bravissimo.
bravissimo. Sì, lui fa spesso cover di canzoni femminili, infatti lo dice anche qua e lascia il suo link della playlist. È veramente pazzesco, io credo che abbia tenuto la tonalità originale di questa canzone, però l'ha reinterpretata totalmente, mettendoci tanti colori diversi, colori vocali differenti rispetto a come la canta Emily, la cantante degli Evanescence. Adesso vorrei andare ad ascoltare di nuovo insieme, perché vorrei dirvi tante cose. Ho ascoltato veramente tante cose diverse. È stato bravissimo perché si è mosso veramente su tanti piani, ok? Sia sulla voce pulita, iniziale, calda, baritonale, che chiaramente nella canzone originale non c'è questa strofa iniziale cantata bassa, lui la canta l'ottava sotto rispetto alla canzone originale, ed è molto interessante questa cosa, con un timbro anche quasi un po' lirico, classico. E poi va a distorcere la voce in tante maniere diverse quando va in acuto e non solo. Adesso andiamo a sentire e poi vi dico i vari dettagli. How can you see into my eyes like open doors, leading you down to my core, where I've become so numb? Ok, quindi vediamo che note sta facendo. Ok, sì, praticamente sta cantando esattamente l'ottava sotto della tonalità, comunque la stessa, però l'ottava sotto rispetto alla canzone originale. Emily qua invece parte già praticamente con un suono di testa. How can you see into my eyes? Fa una cosa del genere, quindi ero curioso di sentire se avrebbe fatto questa parte un po' da sopranista, sarebbe stato interessante, ma invece ha deciso di creare questo calore. How can you see into my eyes? Un po' più tormentato, con questo suono un po' classico, classicheggiante, un suono di petto molto caldo, che sicuramente funziona bene. Lui comunque, da quello che ho potuto sentire, mi sembra un baritono, ok? Con un'estensione pazzesca verso l'acuto, però di fatto ha le corde da baritono, quindi è giusto che le sfrutti anche su queste note basse. Molto bravo. Without a song, my spirit's sleeping somewhere cold until you find it there and lead it back home. Poi avete sentito in questa seconda parte della prima strofa va a caricare un po' di più l'intensità, l'intenzione diventa un po' più energica, un po' più aggressiva, anche con la mimica facciale si aiuta. La mimica è importante perché aiuta il suono a diventare più energico in questi casi, e il suono lo porta sulla maschera, ok? Avete sentito qui. Without a song, my spirit's Sleeping, lo cerca proprio qui, anche se cerca questa rotondità e questo calore, questa profondità di frequenze basse, va sempre a cercare la punta, come giustamente fa anche per esempio un cantante lirico, un cantante d'opera, ok? Ed è molto importante questa cosa. Molto bello. E poi parte il ritornello, ascoltiamo bene questo ritornello. Wake me up inside. Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Wake me up. In my blood to run. Wake up before I come undone. Save me from the nothing I become. Ok, questo primo ritornello si muove su una tonalità molto alta. Quindi qua siamo sempre in mix estremo. Se non sapete cos'è il mix estremo, ho parlato in tanti altri video, comunque è il metodo che seguo io e che insegno, che prevede di portare la voce piena, in acuto, senza far sentire lo stacco. È come se fossi sempre in voce di petto, tra virgolette, ma non siamo realmente di petto perché siamo in consonanza mista, siamo in mix, voce mista, la corda
è sottile qui, siamo in M2 di fatto, però il suono è acusticamente percettivamente pieno come se fosse sempre in M1, ok? Quindi qua è Extreme Mix 1, ok? Questo è. Se volete informazioni trovate tutti i link qua sotto in descrizione. Comunque è bravissimo nel gestire questo tipo di emissione che è molto tecnica. Si chiama mix estremo perché è estremamente tecnico, d'accordo? E ci si muove su un filo, sul filo del rasoio, no? Bisogna mantenere un equilibrio, d'accordo? Non bisogna spingere troppo e non bisogna neanche cedere al falsetto. E lui è bravissimo. E si muove tra la voce pulita e ogni tanto ci mette un po' di distorsione. In questo primo ritornello è una distorsione comunque leggera, non è troppo aggressiva, non è troppo invadente, però c'è. Ok? Lo sentiamo in alcuni attacchi e anche nelle voci che rispondono, ok? Le controvoci, i controcanti. Tutto molto bello. E qui stiamo su note veramente alte. Sì, tocca un Do 5, ok? Quindi è già una nota tenorile, ma una nota tenorile proprio da acuto. Invece qua è tutto, il ritornello è basato e ruota intorno a queste note, ok? E rimane sempre lì, quindi veramente bravo. Una tonalità femminile, eppure lui è un uomo, un baritono tra l'altro, ok? Quindi con la tecnica si può arrivare a cantare in questa maniera, assolutamente. Andiamo avanti. Bellissimo. Questa seconda strofa invece l'ha caricata ancora di più con questa distorsione, che però non dobbiamo pensare che questa carica sia traducibile come spinta, perché in realtà lui trattiene tantissimo, è tutto un gioco di contenere il flusso d'aria, trattenerlo, tirarlo indietro per evitare appunto di urlare realmente, anche se il suono sembra urlato, però è tutto trattenuto, ok? E lui è bravissimo a gestire queste distorsioni, anche molto aggressive, però mantenendo sempre un bilanciamento, un equilibrio, senza mai esagerare. Bravissimo, è sempre su note molto molto alte. Quindi a maggior ragione non possiamo urlare realmente su quelle note, perché altrimenti ci spacchiamo la gola, ok? Lui è molto molto consapevole dei suoi mezzi tecnici. Andiamo avanti. Allora, qui le controvoci ha deciso di farle in scream, ok? A me sembra, però non sono sicuro al 100%, che questo sia uno scream inalato, cioè tira dentro l'aria, però non sono sicuro perché non sono un grandissimo esperto di scream, però mi sembra da come pronuncia le parole che sia più, cioè non è, l'aria non esce ma viene tirata in dentro. Fa una cosa simile, no? Io non lo so fare molto bene, perdonatemi, però la tecnica è un po' quella lì, secondo me, però non ne sono sicuro al 100% perché non si capisce tanto, essendo, lo dico perché è uno scream atonale, non si sente nessuna nota sotto, mentre di solito appunto quando si usa magari quello che si chiama fry scream, in cui l'aria esce, si sente sempre il pitch della nota sotto, anche se è, diciamo, sommerso da questo rumore prodotto dalla distorsione, però di solito c'è la nota di fondo, e qui invece non c'è, e anche come pronuncia le parole a me sembra che sia tirato in dentro, però non ne sono sicuro al 100%. Se lo sapete fatemelo sapere nei commenti. Invece la parte, diciamo, principale è cantata sempre come il primo ritornello, quindi con un suono molto pieno, pulito, che in certi momenti distorce leggermente, ma rimane sempre molto molto melodico. Andiamo avanti. Anche questa parte invece ha deciso di farla soffiata, ok? Quindi proprio un suono sussurrato, ok? I believe in the lie, che poi viene, diciamo, portato su di volume dal compressore, da comunque una buona equalizzazione, anche un po' di saturazione, ok?
quindi sembra anche questo una sorta di scream sussurrato, ma in realtà è solo un soffiato, cioè non c'è neanche la vibrazione delle corde, è solo questo, ok? E poi andiamo avanti, dopo fa un altro tipo di distorsione. E tra parentesi molto belli anche i cori che ha registrato, si sente che è sempre la sua voce, molto bravo. Frozen inside without your touch, without your love, darling. Only you are the love above the night. Bravo, qua cerca proprio la risonanza migliore per poter gestire queste note alte in voce piena, ok? Sentite come porta tutto verso una A, che poi viene comunque arrotondata, infatti vedete che sgancia molto la mandibola per creare spazio anche verticalmente, per dare ancora più presenza di armonici gravi, di frequenze basse, però di fatto qui sta tenendo sempre la posizione della A, ok? Che è molto importante, perché se facesse, per esempio, quando dice only, non possiamo dire only you, perché sennò va in gola. Invece è only you, ok? È una A. Sentite qua, esatto. Sentite live, è tutto aperto, ok? Per evitare appunto di spostare la consonanza, di andare verso la gola, verso il petto, perché qui siamo sempre in consonanza mista, quindi veramente molto molto bravo. Andiamo avanti, dopo c'è la parte reppata. All of this time, I can't believe I couldn't see. Got from the dark, but you were there in front of me. I've been sleeping 1,000 years it seems. Got to open my eyes to everything. Without thought, without voice, without soul. Don't let me die here. I must be something. Pazzesco, questa la voglio risentire. Allora, qua ha fatto la parte reppata che mi ricorda quasi un po' cantanti appunto più new metal o crossover, come non so, il cantante dei Limp Bizkit per esempio, ok? O anche un po' Linkin Park, quando ci sono le parti un po' più reppate, Rage Against the Machine, ok? Queste commistioni tra il metal e il rap, ok? Quindi è un cantato rappato molto molto bello, anche lì distorce un po' la voce, e si fa invece le risposte, che sarebbero le risposte femminili di Emily, le fa invece con una voce acuta, pulita, sempre piena, ma qua distorce un po' meno, avete sentito. E dopo invece parte con questo growl. Questo è proprio un growl aritenoideo e falsocordale, probabilmente anche, questo suono qua, che poi viene portato verso l'alto, verso appunto uno scream, quindi poi in realtà le distorsioni si spostano l'una verso l'altra, quindi questa distorsione sovraglottica prodotta appunto dalle aritenoidi e dalle false corde diventa poi una sorta di fly scream quando viene portato su una risonanza più alta, ok? Questo è quello che fa, sentite di nuovo, All of this time, I can't believe I couldn't see. Got from the dark, but you were there in front of me. I've been sleeping 1,000 years it seems. Got to open my eyes to everything. Without thought, without voice, without soul. Don't let me die here. I must be something. anche se qua assomiglia un po' a quello scream che abbiamo sentito prima anche nei ritornelli. Riascoltiamo ancora. O forse anche qua sta inalando. Secondo voi sta tirando dentro l'aria o la sta buttando fuori? Proviamo a sentire di nuovo. Forse sta tirando dentro anche qua. Allora non era una distorsione sovraglottica questa, è sempre un fry inalato, solo che è talmente grave come risonanza che sembra aritenoideo. Fa una roba simile, no? Adesso io non lo so fare bene, vi ripeto, però questa cosa poi viene portata su in una risonanza più alta e quindi diventa una sorta di scream. Interessante. Non lo so. Comunque, andiamo avanti. Wake me up
bello. Hey, my friend. Bellissimo anche quest'ultima nota, che è sempre un Si4 tenuto perfetto, e si è aiutato anche col vibrato alla fine per mantenere appunto la nota senza perderla, ok? Pur essendo anche distorta. Avete visto, poi si aiuta anche un po' con sganciando, no, la mandibola e il mento per accompagnare il vibrato alla fine. Riguardate qui, no? Qui no? Qua. Bravo, bello, bello, veramente bellissimo. Incredibile, lui è veramente bravo. Mi piace moltissimo la sua versatilità e la sua capacità di reinterpretare anche canzoni veramente molto note, però facendole alla sua maniera, in maniera impeccabile. Veramente molto molto bravo. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate e quale potrebbe essere la prossima reaction su Dan Vasc e non solo. Bene, grazie per aver visto questo video. Se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale se volete supportarmi e se volete potete anche abbonarvi per ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati, come la possibilità di vedere in anticipo i prossimi video che pubblicherò. Non dimenticate di lasciarmi nei commenti proposte che potranno diventare il tema di future reaction. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!